Sono due le denunce fatte dai carabinieri di Padova per reati legati alla violenza di genere nelle ultime 24 ore. I militari di Selvazzano hanno denunciato un 22enne tunisino residente a Mestrino, ritenuto responsabile di maltrattamenti in famiglia. La richiesta di aiuto al 112 è stata fatta dalla sua compagna, la quale ha riferito di essere stata picchiata e minacciata al culmine di una lite scaturita per futili motivi. Oltre a essere stato denunciato per maltrattamenti, nei suoi confronti è stata disposta la misura di allontanamento d'urgenza dalla casa familiare con divieto di avvicinamento alle persone offese. A Padova, invece, i carabinieri della stazione radiomobile sono intervenuti in un appartamento, sempre su richiesta della vittima, dove una donna ha riferito di aver avuto una lite con il marito e di essere stata colpita al volto. I militari lo hanno notato ubriaco, cosa che lo ha portato a inveire anche contro gli uomini dell'arma. L'uomo è stato quindi denunciato per i reati di lesioni aggravate e rifiuto di fornire le proprie generalità.